Nell'anticipo del Marco Salmeri, importante vittoria per il Milazzo che batte la Leonzio 3-1 e centra anche la prima vittoria della stagione, il terzo risultato utile di fila. 3 come i punti che rilanciano in classifica i rossoblù di Antonio Venuto, che si portano adesso a quota 5 a -1 proprio dai bianconeri di Sebbi Catania. Nonostante le pesanti assenze di Dama, Cambria, Leo, Catelli e Vitale, il Milazzo la sblocca al primo affondo quando al 15° Trimboli col sinistro gira in porta l'angolo di Gatto, facendo esplodere di gioia i tifosi rossoblù. Per il difensore classe 2002 si tratta della prima rete in campionato. La Leonzio tenta la risposta, ma il sinistro di Laplace alla mezz'ora di gioco non sortisce l'effetto sperato. Bersaglio che prima dell'intervallo centra invece il Milazzo quando la Spada approfitta di una colossale disattenzione difensiva dei bianconeri e da pochi passi spedisce in rete, facendo così Milazzo 2, Leonzio 0. E per l'attaccante del 2001 si tratta della seconda rete consecutiva del campionato dopo quella di Mazzarrone. Nella ripresa è ancora la Spada ad avere dopo 6 minuti la chance del tris, ma il suo diagonale mancino si perde sul fondo. Dall'altra parte la Leonzio prova al 55° a riaprire la gara con la botta di Laplace, che trova la parata in 2 tempi di Quartarone. Al 60° però il Milazzo la chiude quando Gatto, direttamente su calcio piazzato, batte Cirnigliaro, facendo nuovamente esplodere di gioia i tifosi rossoblù. Per il capitano del Milazzo è la prima rete in campionato. La Leonzio comunque non si arrende e all'82° si guadagna un calcio di rigore per il fallo di Agolli su Sanna, con Famà che dal dischetto spiazza Quartarone per il gol dell'1-3, mentre per il bomber ex Città di Taormina si tratta della terza rete consecutiva in campionato. Bianconeri che nel finale tentano il tutto per tutto, ma il destro di Fiorentino al 92° non sortisce l'effetto sperato. Finisce così Milazzo che di fatto cancella lo 0 nella casella delle vittorie, mentre la Leonzio conosce la seconda sconfitta del campionato dopo le 2 vittorie di fila.